cappuccio nero e un dente di cristallo. Ho sognato un becchi rosso con la coda di cavallo. Ho sognato che tenevo conferenze in Ateneo, che convolavo nozze con Beatrice Borromeo. E c'era la Marzotto per mano con Santoro, John Elkann, gli operai e una 500 d'oro. E Termini Merese, tutta bardata festa. Beatrice era bellissima con il foulard in testa. E un giorno sopra il Panfilo e un giorno da travaglio, come mi divertivo vestito d'ammiraglio. Ho sognato che ero vecchio e lasciato in un androne, con Barbareschi sproloquiante alla televisione. Chiamavo gli infermieri, dai, non mi lasciate solo, che dopo Barbareschi hanno annunciato Fabio Volo. E l'infermiera ha un ghigno strano e si avvicina a me, con gli aghi della Flebo e gli occhi della Sant'Anchè. Nei sogni, come noto, hai movimenti lenti, non riesci mai a fuggire e in genere ti cadono anche i denti. Mentre Daniele evapora e non sento cosa dice, mi aggrappo con le unghie al baby doll di Beatrice. Un sogno strano pieno di fantasia, un branco di bovini con la dissenteria si alzava su nel cielo e all'apoteosi si liberava proprio sopra l'isola dei famosi. Adesso non ricordo bene i volti dei presenti, però non c'era scampo a quel diluvio di escrementi. È un po' come Atlantide, l'isola affondava e quello che era giusto galleggiasse, galleggiava. Nei sogni si è innocenti e lo diceva lo zio Tom. E allora mi rilasso e me la dormo ancora un po'. Vinceva le elezioni, ho sognato il Vaticano devastato dai monsoni, ho sognato la Gelmini che ridava la matura e che la polizia non mi faceva più paura. Ho sognato una centrale nucleare in Parlamento e un reattore con problemi di raffreddamento. Ho sognato che suonare era un mestiere come tanti, pagato il giusto, non a 30 mesi e se possibile in contanti. E accanto a me bellissima Beatrice Borromeo, ma tanto è solo un altro sogno Giuda e Filisteo. Dimmi che sei vera, che sei viva, dai un significato serio a un uomo alla deriva, portami ai cortei e nei salotti del jet set, dove si discorre di Pavese e Platinette, e togliti la sottoveste e stringimi la mano e metti via un secondo, cazzo, il Fatto Quotidiano. Ora stai sparendo come un'allegoria e il sogno muore, il sole filtra e tutto scorre via.